amici costruiamo una casetta per gli uccellini e impareremo a contare fino a sei! ora amici divertiamoci a contare insieme quattro pere quattro tronchi quattro formichine e la giraffa quattro zampe una zampa due zampe tre zampe quattro zampe e quattro pattini cinque tronchi cinque gradini cinque formichine quanta festa anche agli altri uccellini piace questa casetta costruiamo in un'altra una c'è già due tre quattro cinque e sei amici abbiamo costruito delle casette meravigliose adesso divertiamoci a contare insieme il trattore ha sei rimorchi la formichina ha sei zampe una due tre quattro cinque sei zampe sei alberi sei mele buone sei simpatici uccellini sei belle casette sei chiodi molto utili a presto amici a presto amici Grazie a tutti.